Arrivato in perfetto orario stamani alla nuova stazione succursale di Porto Empedocle da poco aperta, il treno storico che va alla Scala dei Turchi, resa famosa dai romanzi di Camilleri. Si tratta di un evento di importanza nazionale che permetterà ai visitatori di esplorare uno dei luoghi più belli della costa siciliana. Il treno si è fermato anche nel cuore della Valle dei Templi, è partito stamani alle 7:50 dalla stazione centrale di Palermo. Una bella esperienza a detta dei tanti passeggeri che hanno fatto il viaggio. Sì, è stato bello ed emozionante. Cos'è che l'ha colpito in particolare? Il colpito che questi treni sono così antichi e storici ed è spettacolare, bella la Valle dei Templi, cioè il panorama è fantastico. Molto carina, è bella, è come tornare al passato completamente, quindi vedere tutti i particolari di come il treno fosse una volta, delle multe anche che facevano per cose che ormai per noi sono impensabili. Sì, un'esperienza davvero unica, indimenticabile, mi sento emozionato perché è la prima volta che faccio un'esperienza del genere, sicuramente da ripetere. Sono da Termini Imerese e loro sono i nostri amici, è stato davvero bellissimo. Bellissima esperienza veramente, da ripetere e ancora siamo all'inizio, sicuramente all'inizio, ancora siamo... Bello, molto caratteristico. Molto bello, da rivedere sicuramente, da consigliare a tutti sicuramente. Mi ha colpito la storia proprio, il treno storico si è vissuto proprio bene, proprio in tutti i sensi come se fossimo anni 30-40. Scomodo ma ideale per viaggiare, infatti tre ore è stato proprio intenso, proprio bello, quindi lo consiglio a tutti. La fermata all'interno della valle? Bellissima, peccato che non sono scesa perché devo andare alla Scala dei Turchi, ma è stupenda. Meraviglioso, è stato bello, lento, come si deve, un vero viaggio. Un'organizzazione fatta veramente bene, un'esperienza da ripetere e da dire agli amici che c'è qualcosa di bello che la Sicilia fa anche per noi. I turisti sembrano abbastanza contenti e poi insomma è anche una bella giornata a livello climatico, quindi ci sono tutti gli elementi affinché tutto riesca per il meglio. Sono esperienze belle per il territorio, sono esperienze che dimostrano come il turismo può portare davvero molto lavoro qui nel nostro territorio e dimostra come è possibile recuperare dal basso dei luoghi per anni destinati all'abbandono, come questo in cui siamo per adesso qui a Porto Empedocle. La motrice è un elettrodiesel D445 che ovviamente porta con sé queste carrozze che si chiamano 100 porte perché hanno più porte, poi l'interno sono degli anni 30 e all'interno hanno ancora i sedili in legno, quindi pertanto le caratteristiche sono quelle originali di una volta.